Per favore, per favore, per favore, per favore, presto, presto. Ambulanza Abbraccio Abbraccio Attento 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 Fiducia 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 Paradiso Significare Solitario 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 Tradizionale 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 Per favore, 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 presto, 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 presto. Ambulanza Abbraccio Abbraccio Attento Fiducia Paradiso Significare Solitario Tradizionale Straniero Straniero Mal di testa Mal di testa Una volta Una volta Una volta Una volta Gara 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 Premio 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 Credere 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 Premio Prezioso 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 Passo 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 fuga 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 volontà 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 straniero straniero mal di testa mal di testa una volta una volta gara gara premio premio credere credere prezioso prezioso passo passo fuga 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 volontà volontà ulteriore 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 capire pensare pensare dito maniglia maggior parte maggior parte maggior parte febbre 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 parimento parimento pavimento pavimento lamentarsi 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 caro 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 ulteriore ulteriore capire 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 pensare pensare dito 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 maniglia maniglia pari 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 caro doppio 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 palestra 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 gusto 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 un altro un altro un altro persona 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 giungla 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 ordine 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 lacrima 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 soleggiato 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 trimestre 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 doppio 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 palestra palestra gusto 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 un altro un altro un altro persona persona palestra palestra soleggiato trimestre trimestre preferire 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 ancora il quarto il quarto il quarto storia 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 preferito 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 dividere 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 velocemente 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 I soldi? Intelligente. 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 Strisciare. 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 Preferire. Preferire. Ancora. Ancora. Il quarto. Il quarto. Storia. Storia. Preferito. Preferito. Dividere. Velocemente. Velocemente. I soldi? I soldi? Intelligente. Intelligente. Strisciare. Strisciare. Discutere. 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 Dissegnare. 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 Disegnare. Diligente Limite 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 Entrata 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 Simpatico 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 Citare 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 Generale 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 Passaggio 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 Nulla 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 Centaggio Digicare Distanz Indicare Distanz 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 simpatico citare generale passaggio passaggio nulla nulla corretta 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 signore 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 irritato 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 avviso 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 dimenticare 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 anche strano a voce alta a voce alta a voce alta popolare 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 contro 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 corretta corretta signore signore irritato avviso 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 dimenticare dimenticare anche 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 strano strano a voce alta edMB salsa a voce alta a voce alta popolare a voce alta po pe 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 ilk contro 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 cura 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 Linguaggio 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 Patata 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 Ottavo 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 Circo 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 Forma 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 Soffio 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti perdona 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 introdurre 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 cura cura linguaggio patata patata ottavo ottavo circo forma forma soffio mal di denti mal di denti perdona perdona introdurre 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 riempire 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 dinosauro a buon mercato a buon mercato lotto lotto fazzoletto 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 così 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 insieme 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 scusarsi anche se anche se anche se riempire riempire discorso discorso dinosauro dinosauro a buon mercato a buon mercato lotto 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 fazzoletto fazzoletto così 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 insieme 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 scusarsi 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 anche se anche se volere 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 sacco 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 GUARBAROBA MOMENTO MOMENTO INDOSSARE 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 SANGUE SANGUE ABITUDINE ABITUDINE IMPAURITA IMPAURITA QUALUNQUE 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 VOLERE VOLERE SACCO SACCO GUARBAROBA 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 MOMENTO MOMENTO INDOSSARE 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 ABITUDINE ABITUDINE IMPAURITA IMPAURITA QUALUNQUE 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 CONTINUA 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 MENSOLA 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 CRAVATTA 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 TRASCORRERE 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 cerchio maleducato maleducato sparare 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 ragazzo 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 sembrare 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 guida guida continua continua mensola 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 cravatta cravatta trascorrere trascorrere cerchio cerchio maleducato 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 sparare sparare ragazzo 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 sembrare sembrare guida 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 ombrello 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 misurare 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 pure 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 buio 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 miracolo miracolo giapponese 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 allievo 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 Minuscolo Minuscolo Ombrello Ombrello Sposare Misurare Misurare Insegnare Pure Pure Buio Buio Miracolo Miracolo Giapponese Giapponese Allievo Allievo Apprezzare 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 Azienda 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 Vista Bolla Bolla Erba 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 Interessante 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 Timido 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 Aspettare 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 Privato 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 Apprezzare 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 Vista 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 Bolla Bolla Erba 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 Aspettare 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 Privato Privato Onesto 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 Mostrare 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 spazzare da mordere mordere tonno tonno questo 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 giovane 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 conoscere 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 gettare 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 onesto onesto mostrare mostrare spazzare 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 da da mordere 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 tonno tonno questo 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 giovane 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 conoscere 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 gettare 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 taglia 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 teatro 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 ritorno capitale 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 rosa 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 immagine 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 abbastanza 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito trova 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 taglia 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 teatro teatro liscio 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 ritorno ritorno capitale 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 rosa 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 immagine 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Trova Trova Stanco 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 Rumoroso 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 Prendere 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 Fortunato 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 Attraverso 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 Pazzo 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 PERECHÈ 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 dolori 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 spazio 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 elicottero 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 stanco stanco rumoroso rumoroso prendere prendere fortunato fortunato attraverso attraverso pazzo pazzo perché perché dolore dolore spazio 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 elicottero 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 passato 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 pellacanestro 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 frustrare fissare fissare qualcosa museo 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 vacanza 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 amichevole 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 suolo suolo tesoro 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 passato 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 pella canestro pella canestro frustrare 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 fissare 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 qualcosa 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 museo museo amico vacanza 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 amichevole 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 suolo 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 tesoro tesoro genitor genitori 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 postari portare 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 polpo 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 decennario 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 sesto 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 tavolo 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 tutti e due tutti e due tutti e due lavoro lavoro scambio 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 che cosa che cosa che cosa che cosa genitori genitori portare portare polpo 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 Sesto Sesto Tavolo Tavolo Tutti e due Tutti e due Lavoro Lavoro Scambio Scambio Che cosa Che cosa Lagro Lagro Lago Lago Sciopero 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 Salvare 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 obiettivo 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 salta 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 nervoso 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 celebrare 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 dare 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 cioccolato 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 piatto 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 lago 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 sciopero sciopero salvare salvare segosti obiettivo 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 salta salta nervoso celebrare celebrare dare cioccolato cioccolato piatto piatto corona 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 spiegare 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 importante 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 pigro pigro quotidiano quotidiano mai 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di secondo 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 Secondo, meravigliarsi, meravigliarsi, meravigliarsi. morto corona spiegare importante pigro quotidiano mai mai mal di stomaco mal di stomaco secondo secondo meravigliarsi meravigliarsi morto morto essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo accedere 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 tosse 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 campo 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato sopra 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 scalata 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 pratica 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 aumentare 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 parecchi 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Accedere Accedere Tosse Tosse Campo Cartone animato Sopra Scalata Scalata Pratica Pratica Aumentare Aumentare Parecchi Parecchi Ristabilire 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 Grido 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 Dentifricio Noioso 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 Undicesimo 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 Servire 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 Fra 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 Viaggio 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 Eccitare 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 Ristabilire Ristabilire Grido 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 Dentifricio Dentifricio Noioso Noioso Undicesimo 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 Servire Servire Fra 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 Dietro a Dietro a Viaggio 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 Eccitare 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 Arrabbiato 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 Marzo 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 Altro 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 utile utile calma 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 creare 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 dovere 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 dolce dolce vario corto corto arrabbiato arrabbiato marzo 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 altro altro utile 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 calma calma creare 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 dovere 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 dolce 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 vario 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 corto corto bene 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 ocok moro coraggio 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 Niente. Mossa. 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 Aderire. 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 Oceano. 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 Meglio. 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 Rispetto. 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 Mezzo. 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 Affamato. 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 Bene. Bene. Coraggio. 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 Niente. Niente. Mossa. Mossa. Aderire. Aderire. Oceano. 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 Mezzo. Rispetto Rispetto Mezzo Mezzo Affamato Affamato Sentire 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 Avventura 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 Diffronte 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 Mercato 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 Delizioso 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 Stazione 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 Presto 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi DORMIRE DORMIRE SPLENDERE SPLENDERE SENTIRE AVENTURA DI FRONTE DI FRONTE MERCATO MERCATO DELIZIOSO STAZIONE PRESTO PRESTO STARE IN PIEDI STARE IN PIEDI DORMIRE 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 SPLENDERE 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 ASPETTARSI ASPETTARSI CITTADINA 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 GUAIO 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 grotta comunque polvere polvere confuso costa aspettarsi aspettarsi cittadina cittadina guaio guaio da qualche parte parete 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 grotta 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 confuso castello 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 comico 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 escursione escursione a piedi escursione a piedi soggetto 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 paura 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 s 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 Ladro Movimento Ragno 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 Moderno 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 In giro In giro In giro Appartenere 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 Isola Isola Bagno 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 Smussato Smussato Chiaramente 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 Ladro Ladro Movimento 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 Ragno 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 In giro In giro Appartenere Appartenere Capace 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 Poesia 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 Causa Amaro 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 Barattari Si Due volte Due volte Due volte Due volte Stupido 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 Saldi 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 Contenere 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 Tranne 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 Capace Capace Poesia Poesia Causa Causa Amaro Amaro Se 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 Due volte Due volte Due volte Stupido Stupido Saldi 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 Contenere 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 Tranne Tranne Saldi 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 Poteva. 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 Permettere. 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 Ogni. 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 Ruvido. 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 Bloccare. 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 Vertiginoso. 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 Accanto. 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 Passatempo. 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 Luminosa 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 Scienza Scienza Poteva Poteva Permettere Permettere Ogni Ogni Ruvido Ruvido Bloccare Bloccare Vertiginoso Vertiginoso Accanto Accanto Passatempo Passatempo Luminosa Luminosa Imbarazzato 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 Natale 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 Spesso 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 Costruire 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 Noi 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 Sabbia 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 Olio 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 Seguire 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 Pezzo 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 Imbarazzato Imbarazzato Natale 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 Spesso Spesso Os Tutto Seguire Presnelli Spesso Eugen Le sauce Sean Os TABBIA OLIO OLIO SEGUIRE INCONTRO INCONTRO PEZZO PEZZO PALAZZO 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 SERRATURA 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 ODIARE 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 UNIVERSITÀ POSARE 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 MENTE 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 Ignorare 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 COPIA Copia. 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 Capitano. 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 Silenzioso. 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 Palazzo. Palazzo. Serratura. Serratura. Odiare. Odiare. Università. Università. Posare. Posare. Mente. Mente. Ignorare. Ignorare. Copia. Copia. Capitano. Capitano. Silenzioso. Silenzioso. Coppia. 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 Incidente. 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 Contare. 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 Raccogliere. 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 Pilota. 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 Grado. O. O. Grado. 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 Deve. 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 Dizionario. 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 Cartello. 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 Coppia. Coppia. Incidente. Incidente. Contare. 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 Raccogliere. Raccogliere. Pilota. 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 O. O. Grado. Grado. Cattro. Deve. Deve. Dizionario. Dizionario. Cartello. Cartello. appena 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 come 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 diffusione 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 congratulazione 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 prestare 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 giornale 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 ascolta confortevole solo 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 quale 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 appena appena come come diffusione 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 congratulazione congratulazione prestare prestare giornale giornale ascolta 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 confortevole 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 solo solo quale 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 spingere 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 leggere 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 spingere vita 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 August spiagge capital frattere Data Difficile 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 Al di fuori Chiodo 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 Vasto Vasto Spingere Spingere Leggere Leggere Vita Vita Spiaggia Spiaggia Data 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 Difficile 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Chiodo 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 cinese vasto martello martello scogliattolo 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 lingua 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 cucina cucina magnete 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 dentro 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 sbucciare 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale martello martello scogliattolo scogliattolo lingua lingua scegliere scegliere cucina cucina magnete magnete dentro dentro sbucciare sbucciare famoso ufficio postale ufficio postale medicina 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 paio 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 Eck forgive bisogni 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 ufficio pettine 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 Vero? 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 Arachide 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 Drogheria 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 Guadagno Guadagno Drogheria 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 Pettine Pettine Vero? Vero? Arachide Arachide Drogheria Drogheria Già Già Guadagno Guadagno Maniera Maniera Progettista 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 Allán Progettista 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 aspro nessuno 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 tra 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 programma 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 linea zig zag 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 fallimento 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 Lupo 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 Sveglio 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 Progettista Progettista Questi Questi Aspro Aspro Nessuno Nessuno Tra Tra Programma Programma Linea Zigzag Linea Zigzag Fallimento Fallimento Lupo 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 Sveglio Sveglio Male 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 Angelo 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 Francese Metà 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 Scacchi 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 Disco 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 Colpa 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 Riparazione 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 Colla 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Male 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 Angelo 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 Francese Francese Metà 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 Scacchi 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 Disco Disco Colpo Colpo E encanta назardo Colpo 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 Condanna, frase Condanna, frase Villaggio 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 Raccontare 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 Diplomato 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 Primo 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 Fretta Certo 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 Regalo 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 Ricco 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 Corsa Corsa Proprio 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 Raccontare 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 Diplomato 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 Primo Primo fretta fretta certo certo regalo regalo ricco ricco corsa corsa proprio proprio rio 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 rio